Perché restare in Puglia? Resto in Puglia perché amo gli olivi Perché siamo nati in Puglia Io sono pugliese e non vedo il motivo perché debba andare via Perché altrove non sarebbe la stessa cosa Perché i bari sono sinceri Perché voglio crescere qui i miei figli Per riprendersi questa regione dalla maleggestione dei politici Perché ho ancora speranza di riuscire a costruire un futuro Perché la Puglia è un territorio che non va spiegato ma va vissuto Perché non mi scelgo di Cicategna Io sinceramente resto in Puglia perché ho la casa e il lavoro Perché amo la mia terra che è rossa come il mio cuore Perché merita, merita di essere vista da un sacco di gente C'è tanti paesaggi diversi, da Foggia fino a Lecce Abbiamo i Trulli, abbiamo il Traster del Monte, abbiamo le grotte di Castellana C'è un mare spettacolare A me ricciano un po' i pochi, non li ricciano i suoi La Puglia è bella La mia terra dove difenderla Tutti uniti si può andare avanti Ci vuole la forza di tutti per risolverla Io resto Noi restiamo Noi restiamo Noi restiamo Noi restiamo